Dindo, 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 Astro del Cielo, Parco di Vio, Dindo, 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 Sonora. Più che corri nei prati, laggiù, più che corri Fieri, perdonare ospite è un po' di fiori, ma lei, ah! Questa, quante, è bella! La vita, parco, badio! Alvuri! Merry Christmas! Il te ha vittang, il si! Assiede la roboboche! Le tronche, tu sai? Il si! Affelate la tonte! Rage un po' si schnips! Alvuri! Tato tante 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 tante!